I miei amici Armani Regali. Com'è che fa? È una bella canzone che con questo balletto fate come loro. Signori, eccoli qui, questi sono i regali che vogliamo fare a voi che avrete questa sera, essendo maggiorenni, voglia di andare allo stand e tentare la fortuna. Se non l'avete mai fatto, tranquilli, perché allo stand ci sono tanti amici di YouBet.it che sapranno consigliarvi qual è la disciplina che fa più al caso vostro. Vai, fallo, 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 fallo! Anche sulle fasce, concentrati! Molto bene! Per tutti quelli che hanno voglia di un pensierino targato YouBet.it, l'invito è quello di andare allo stand di YouBet.it! Vai subito allo stand di YouBet.it e scopri com'è facile. Allora, grazie anche a YouBet! Mi state divertendo veramente alla grande perché risparmiamo degli ospiti, uno più bello dell'altro! E questo che sta arrivando, diciamo che uno che dà la carica e darà la carica anche questa sera a Modena. Lui ha vinto Sanremo nel 2006 con Vorrei avere il becco, è sempre protagonista di temi discussi come l'eutanasia, l'omosessualità e tantissimi altri. E insomma, in una parola, signore e signori, Boia! Radio Bruno Estate. E che ognuno difenda la sua verità. Mamma, papà, ora vi vorrei parlare solamente dell'amore, l'amore che mi avete dato per tutta la vita e dirvi che continuerò a ispirarvi perché il vostro cuore è immenso, il vostro cuore è mi fa sopra sopra tutte le persone, sopra quella convinzione di avere la verità. Padre, ora tienimi la mano, tienila vicino al cuore, vuoi sentire che ti amo, e mentre il mondo fa rumore, mentre il mondo può vedere il sole, non voglio più dormire in fondo al mare, e ti chiedo solo di volare, volare sopra le parole, sopra tutte le persone, sopra quella convinzione di avere la verità insieme a me. Ora posso amare, ora posso correre e giocare, ora come sopra le parole, sopra tutte le persone, sopra quella convinzione di avere la verità. Mamma, che ne sanno del dolore, di quello che si può provare per una disperata decisione, e di quando avevi tu 20 anni, fatti di progetti e sogni, in cui desideravi un figlio che cambiava la tua vita e che sentivi forte al cuore, e poi dovevi camminare e lentamente costruire la sua vita con dignità. Ora posso amare, ora posso correre e giocare, come sopra le parole, sopra tutte le persone, sopra quella convinzione di avere la verità. Papà, un giorno ci incontreremo e ci stringeremo forte e faremo tante cose. Quando sentirete un brivido che corre sulla vostra pelle, è lì che io sarò presente, la vostra bambina per sempre, per sempre. Oh!
Insieme a me allora, mani al cielo.